Bene, allora intanto ora presento il secondo lettore che è Massimo Polella, se non sbaglio che legge questa seconda poesia, ve lo passo subito, eccolo qua. Alla carezza genida, rive odorose d'alghe, sabbia, costrutta forma di castello dalla fantasia fanciulla, pregna di sole e di sapore di pesce. Vento, compagno di lunghe solitudini, soffio della mia vela, quando era suo domingo in il mare, quando sognavo nella tua brezza regni. Acque, d'assido moto risospinta arriva, sui miei piedi, docili, alla carezza gelida. Acque, insensate, indolite, voraci, gracili giganti, deformati dalla fantasia del tempo. Necessità di sonno al ritorno. Grazie.